Per salvare l'onore dell'Italia e del tricolore Ma il generalone porco Ma che fai? Sembra il modo di trattare una signora Ehi voi due Alto là, mi dichiaro in arresto Provaci ancora se hai coraggio Ma no sei strato, pari davvero Dai su agricolo, toglimi le spine dal culo Liberami Cos'è ti sei offeso perché ti ho chiamato sciacallo Non so neanche come ti chiami Io mi chiamo Tomo Secondo Il nome è tuo, veramente bello Su serio ti mi vuoi sposare? Si si voglio Allora non si può fare l'amor prima del matrimonio Ragazzi ai vostri posti Gli ottieni che attaccano Preparamose Ehi! Ehi! Pregunti! Grazie a tutti.